Oggi voglio raccontarvi la storia di un guerriero. È la storia di Fabio Pisacane. La sua è una storia ricca di avvenimenti, con un lieto fine che permette a tutti di credere che la forza dei sogni alla fine vince su tutto. Fabio aveva 14 anni, era un ragazzo come tanti, ma aveva già ricevuto una chiamata importante da un club prestigioso come il Genoa, che aveva deciso di puntare su quel promettente difensore campano. Un giorno però il destino ha deciso di mettere i bastoni tra le ruote, credendo di poterlo fermare per sempre. Un giorno quel giovane piccolo calciatore ha aperto gli occhi e si è trovato paralizzato nel suo letto con la sindrome di Guillain-Barré, che si era possessato della sua vita, dei suoi arti e dei suoi sogni. Ma cos'è la sindrome di Guillain-Barré? La sindrome di Guillain-Barré, chiamata a volte paralisi di Landry, è un radicolo polinevrite acuta che si manifesta con la paralisi progressiva agli arti con andamento disto-prossimale, di solito prima le gambe e poi le braccia. Il suo esordio è alquanto rapido. I sintomi sono modificazione della sensibilità o nella percezione del dolore e debolezza muscolare, a cominciare dai piedi e dalle mani. I medici non hanno lasciato troppe speranze ai genitori. Il ragazzo probabilmente sarebbe migliorato, sebbene per qualche giorno sia finito anche in coma, ma il sogno di diventare calciatore doveva ritornare nel cassetto dal quale era uscito dopo la chiamata di rossoblù. Molti di noi avrebbero mollato, si sarebbero arresi all'evidenza e alla forza di un destino beffardo, ma Fabio no. Lui, calciatore, voleva diventarci per davvero ed ha lottato per riprendersi le sue gambe e tutto quello che aveva desiderato fino a quel momento. È tornato a giocare, è partito dal basso, conoscendo i campi polverosi della Serie C e denunciando anche il marcio che a volte si trova nel mondo del calcio. A Pisacane hanno proposto di truccare una partita per 50.000 euro. Ha risposto di no, non voleva macchiare la sua carriera, nonostante quella cifra in quegli anni avrebbe fatto una bella differenza. È stato forte, proprio come nel periodo della sua malattia. Ravenna, Cremonese, Lanciano, Lumezzane, Ancona, Ternana, Avellino, Cagliari e come ultima Lecce. Spesso si dice che il calciatore si comporti in campo come la persona che vive fuori dal rettangolo verde. Fabio ne è la prova vivente. Lui ha saputo conquistarsi tutto, anche quell'esordio in Serie A 30 anni suonati, con il sudore della propria fronte, senza che nessuno gli regalasse nulla. Anzi, il destino ha provato in ogni modo a fermarlo, ma si è dovuto arrendere anche lui. Sì, guarda, per me è stata una giornata, anzi, da quando ho capito che potevo giocare, forse giovedì, venerdì, sono stati 2 giorni al quale mi sono passati davanti tutti i momenti più brutti, però sono stati 4 mesi che ho pensato notte e giorno in questo momento a tutti i problemi che ho passato. Però non ho mai mollato un secondo. Ce la faccio. Mai arrendersi. Fabio Pisacane è la prova che con il duro lavoro tutto è possibile contro tutto e tutti. Un esempio da mostrare ai nostri figli. Grazie Fabio per aver onorato la gloriosa maglia del Cagliari Calcio.